Ciao a tutti, sono Ernestina dalla Corte Lucio e benvenuti a una nuova puntata di Ernestina dalla fine del mondo, eccellenze dolomitiche. Oggi siamo nuovamente negli studi di Radio ABM e un ospite che ci saluta da un po' lontano ma anche in Veneto. Ci parlerà un po' di Bali, di musica e di un progetto speciale che unisce il Veneto con il Brasile ancora. Diamo il benvenuto a Gabriele. Gabriele, benvenuto a questa trasmissione, grazie per essere qua. Come stai? Ciao a tutti, grazie Ernestina, io sto bene, sì, voi state bene? Sì, contenti di finalmente fare questa bella intervista. Tu sei parte, prima di tutto, perché non ti presenti per i nostri ascoltatori che ci seguono in tutto il mondo su Radio ABM? Raccontaci come ti chiami, dove ti trovi, di cosa ti occupi e poi parliamo della tua passione per il ballo. Dai. Va bene, allora io sono Gabriele Riva e sono di Voltago Agordino, nelle Dolomiti Bellunesi. Lavoro a Treviso però, che non è lontano da Belluno, e sono graphic designer. Io sono partecipe ad un gruppo folk, il gruppo folk del Poi, sempre nella zona dell'Agordino, e all'interno sono ballerino, sono anche il capoballo, noi chiamiamo, cioè chi organizza e soprattutto chi poi aiuta a insegnare a ballare ai partecipanti del gruppo folk. Ecco, beh, complimenti, sei un bellunese qua. Nella tua storia personale, c'è un legame con la migrazione o no? Che tu possa ricordare? Storia di Ma con famiglia. Sì, con la migrazione, nel senso fuori dall'Italia, un po' meno, però con l'immigrazione all'interno dell'Italia sì, anche se stagionale, nel senso che molti dei miei parenti, a cominciare da mio nonno materno e anche da mio zio appunto materno, dovevano emigrare durante il periodo freddo, che in provincia di Belluno si sa che è molto esteso nel tempo per trovare un lavoro e per portare a casa qualcosa in più rispetto a quello che avrebbero trovato a casa. Per cui emigravano per lavoro e loro facevano i confe, cioè impagliavano e costruivano sedie e andavano sia a metà Italia, a centro Italia, che anche all'estero, in Francia, però poi in realtà tornavano. Per cui ecco, l'immigrazione io la conosco in quel senso, un'immigrazione che non è come quella vera e propria, cioè dove una famiglia lascia il proprio stato per poi magari non tornare più. Ecco, in questo caso il motivo era sempre lavorativo, però alla fine si tornava a casa. Il brutto forse è che assieme alle persone di una certa, sì, adulte ormai, emigravano per lavoro anche i bambini, che venivano chiamati gaburi, cioè i garzoni, che quindi venivano strappati dalla scuola, quindi dagli studi e avevano un'infanzia che si interrompeva lì perché diventavano subito grandi, perché dovevano arrangiarsi con questi adulti a sbarcare il lunario e vivere una vita in realtà di miseria. Poi tornavano a casa, è vero, sì, però sicuramente avevano imparato molto di più che un loro coetaneo che sarebbe rimasto a casa. Quindi questa è l'immigrazione che conosco io. Beh, è anche una migrazione così che in tanti condividono, perché beh, noi ci occupiamo di solito di queste storie di migrazione d'oltreoceano, ma quante famiglie bellunesi e non solo sono stati toccate da questo tipo di esperienza che racconti tu. Ed è anche emozionante quello che hai detto dei bambini, no? Come il concetto che oggi abbiamo di infanzia è tanto diverso a quello di non tanto prima, fa nella storia, e come veniva interrotta, come dici tu. Ma è vero che come parte positiva, no? Come controparte, avevano una ricchezza culturale di esperienze che forse i bambini che restavano a casa, diciamo, non avevano. Beh, cerchiamo di vedere il lato positivo. Gabriele, super interessante. Ora mi viene da chiederti, sei un graphic designer, ti va l'arte, ma com'è nata questo tuo legame o passione per il balo anche? Ma io amo, come dici tu, l'arte tout court, nel senso qualsiasi forma artistica che sia visiva, ma che sia anche come questa di cui parliamo del ballo o anche del canto. Io canto anche in un gruppo corale, appunto è una passione che mi è nata dentro perché è l'indole che ho io di artistoide. Io non sono un artista, però sono molto amante di qualsiasi forma di espressione artistica dell'uomo. E una delle più belle espressioni artistiche è proprio quella del ballo perché sfoga non solo il tuo corpo ma anche la tua passione, la tua mente, per cui ecco è stato molto semplice per me avvicinarmi ad un gruppo folk. Ecco, e come hai scoperto questo tuo gruppo dove partecipi ora?
Ma il gruppo in cui sono ora io già c'era all'epoca quando ancora non ero giovanissimo, ero già più giovane insomma, e però studiavo via e quindi non potevo Mm. essere un partecipe del gruppo perché essendo lontano non avrei potuto fermarmi con loro. Però poi quando ho finito gli studi ho deciso insomma di avvicinarmi perché potevo farlo anche materialmente e quindi sono entrato nel gruppo e adesso ormai saranno, credo, 15 anni che ci sono. E da allora, insomma, anzi, mi sono sempre appassionato di più e quindi abbiamo anche sempre bei progetti. E io sono un vulcano di idee in questo senso perché mi piace guardare avanti, mi fa piace vedere il gruppo non solo come quelle persone che si preparano per uno spettacolo, ma anche come gruppo che pensa a un futuro più lontano con dei progetti anche più a lungo termine, come in questo tempo in cui stiamo ormai da un anno progettando, realizzando un DVD che forse diventerà in realtà una chiavetta, una US Ah. Pen. Ma il DVD è desueto, non Ma ci sono neanche più gli ingressi nei computer per i stavo per DVD. dirti, non è che vogliamo lasciarlo andare, ma non trovi un computer o una laptop, almeno che abbia No, quello, dai, mi assolutamente dispiace. no. Insomma, in cui registreremo gli ultimi 10 balli che abbiamo imparato. Un altro DVD, questo sì DVD perché ormai ha 7-8 anni, l'abbiamo fatto come primo progetto inserendo, registrando altri 10, una decina di balli e in questo secondo invece appunto registreremo quelli che ancora non abbiamo registrato. Quindi ecco, stiamo facendo questo lavoro e poi il prossimo anno compieremo 25 anni, per cui stiamo già pensando a che festa di compleanno potremmo organizzare. Ecco, quindi sono creativo anche in quel senso perché mi piace organizzare delle cose che poi risultano, resteranno anche un po', come dire, nella storia, perché registrare dei balli significa fermare non su carta, ma su pellicola, diciamo così, su video, qualcosa che resterà ai postumi, a chi ci sarà dopo di noi, è la cosa più importante, altrimenti è facile che tutto possa svanire e andare nel dimenticatoio. Per cui è un documento, un vero documento che lasciamo al futuro. In quel senso complimenti e grazie anche perché è vero quello che dici tu di lasciare per le future generazioni, ma anche quelli presenti che forse anche come me, discendenti di migranti, non conosciamo tutti i vali o tutte le espressioni artistiche che vengono da queste montagne, da questi vali, quindi anche un po' quello che noi umilmente cerchiamo di fare con questo programma, di poter registrare e conservare testimonianze, storie, manifestazioni culturali tutto per poter condividerlo con degli altri, perché poi se no rimane nel parlato, tu dici, beh, c'era un ballo, c'era una storia che raccontava e servono questi supporti, anche perché ora li abbiamo come prima, ma ora sono più accessibili, è più facile registrare ora e anche conservare, quindi dai, un applauso, complimenti Gabriele per questa tua iniziativa. E mi ha parlato di questi progetti per il futuro, sono contentissima, ma raccontami un po' delle radici del vostro corpo di ballo. Non so se puoi raccontarmi qualche parte della storia, come è nato, dove di preciso, ricordaci la città o la zona, per favore. Sì, allora noi proveniamo dalla Gordino, dalla parte della Conca Gordina, quindi tra le Dolomiti Bellunesi. E il gruppo è nato in seno ad un altro gruppo culturale che si chiama Unione Ladina di Gosaldo, Ah, e appunto uno dei paesi vicini al mio, in cui alcune persone di questo gruppo hanno pensato appunto di istituire anche un corpo di ballo, un gruppo di ballo. Inizialmente i componenti provenivano solo da quel paese, poi il gruppo si è aperto anche ai paesi limitrofi mhm. e quindi anche al mio. Ed è per questo che è stato chiamato Gruppo Folk del Poi, perché il Poi è il colle che unisce tutti questi paesi. Noi diciamo, spesso si dice che divide perché lì passano i confini territoriali dei comuni, ma noi diciamo che unisce perché appunto grazie a questa unione siamo riusciti a completare il gruppo. E ultimamente invece, appunto negli ultimi anni, ci siamo espansi ancora di più e i ballerini o i musicisti che militano nel gruppo provengono anche da paesi ancora più esterni a questo poi, però tutti con l'intento di perseguire questo scopo che è quello di fare cultura anche attraverso la musica tradizionale e i balli e lasciare una testimonianza di questo a chi ci sarà.
Ecco, beh, molto interessante. Sai che anch'io ho avuto la mia epoca di ballerina folk, con tutto il rispetto per i ballerini, ed è veramente una grande emozione. Io appartenevo a un corpo di ballo che era un po', era italiano in generale, no? Voleva fare un po' tutte le regioni e i balli d'Italia, ma mi ricordo questi sabati di pratiche, di condivisione, poi anche le presentazioni, no? Quando uno poteva salire sul palco, no? E condividere la propria passione, la propria gioia con le persone che ci guardavano entusiasti. Quindi in quello non è solo una questione di dare, ma anche di ricevere, no? Uno riceve tante cose belle. C'è in Certo. particolare un ballo che a te, o un tipo di ballo coreografico che a te piaccia tanto o tutti? Sì, allora è una polka saltata, si chiama polka Oh. saltata riva perché arriva da Rivamonte, che in ladino agordino si dice riva, ed è molto bella perché è molto scattante, molto briosa, quindi giovane, ma soprattutto perché c'è stata tramandata originalmente così come era appunto ballata all'epoca normalmente. Perché una cosa molto particolare del nostro gruppo è il fatto che, a differenza di altri gruppi folk che molto facilmente si inventano i balli, proprio e lo fanno in maniera da essere molto spettacolari, molto scenografici, perché così la gente che li guarda può apprezzarli di più, secondo loro, ma insomma. Ecco, noi siamo riusciti, grazie soprattutto a una delle fondatrici del gruppo, che è Maria Vittoria Gaz, che non finiremo mai di ringraziare, siamo riusciti a recuperare moltissimi Mm. balli originari, così come erano all'epoca, proprio perché Mm. lei e la madre, adesso questa signora ha ormai un'ottantina d'anni, per cui la madre non c'è più, ma proprio perché non c'è più significava che all'epoca, più di un secolo fa, poteva ricordarsi bene questi balli perché ancora venivano ballati. Ecco, soprattutto grazie a loro siamo riusciti a recuperare questi balli originali e così come sono noi li abbiamo mantenuti. In questo caso, della polca saltata di Rivamonte, siamo riusciti, grazie ad una coppia di signori di una certa età, a recuperare il passo vero e proprio. Ma siccome era un ballo di coppia, quindi che si poteva ballare senza un gruppo folk, noi per adattarlo per motivi tecnici al gruppo abbiamo, in questo caso sì, pensato ad una scenografia, però mantenendo sempre quel passo particolare che distingue questo ballo da tanti altri. Altrimenti, appunto, ripeto, noi nella nostra idea c'è quella di, una delle nostre idee fondamentali è quella di mantenere più fedelmente possibile, come ci è stato tramandato, il ballo così com'era, proprio perché deve dimostrare l'essenza del ballo originario e spesso sono molto semplici, proprio perché lo dico sempre Mhm. quando presento i balli, sono presentatore anche del gruppo, essendo popolari dovevano essere ballati dal popolo, quindi dalla gente, Mm. nessuno di loro era professionista, per cui dovevano essere assolutamente semplici e quindi per essere appunto imparati facilmente. E quindi molti magari, io lo dico subito prima del ballo, perché molti potrebbero poi dire, ma questo ballo si ripete spesso, cioè nelle figure è molto simile Mhm. durante tutto il corso del ballo, ma questa era la motivazione, perché doveva essere imparato facilmente dalla gente, quindi ballato anche facilmente. Ah sì, parlando un po' di queste coreografie, di questo patrimonio che state cercando di registrare, so che recentemente sì, lo avete condiviso con delle persone speciali. Tu sei qua oggi non solo come te, ma anche come rappresentante di un gruppo di ballerini stupendi. Raccontaci di questo progetto che avete fatto con il Brasile. Esatto, sì, allora più di un anno fa ci è stato proposto al nostro gruppo, ma a tutti i gruppi del Veneto, di partecipare con dei rappresentanti ad un viaggio studio in Brasile, appunto, nello stato di Santa Catarina, in cui avremmo dovuto tenere delle lezioni agli immigrati italiani, lì ormai anche di Mhm. terza, quarta generazione, quindi si parlava di ragazzi dai 15-16 anni e persone ormai adulte anche di 60 anni. E per cui io e Michela Dell'Osbel, la presidente del mio gruppo, i mercanti dogali di Montebelluna, abbiamo accettato questa sfida anche
questo invito e siamo andati una decina di giorni a Chapecó, in questi paesi di Santa Catarina, invitati personalmente anche da Patrick Zancanaro, Che che approfittiamo salutiamo. esattamente a Assolutamente. salutare e anche a Martina, che è stata un po' Esatto. l'artefice di questa intervista, che salutiamo anche a tutti i mercanti dogali, che sai che noi li abbiamo avuto come ospiti in questa trasmissione, ma in una bellissima festa dedicata al fagiolo di Lamon dalle mie Ah, parti, perché come sai io sono italo-argentina, ma il mio cognome è Dalla sì. Corte viene da Servo di Sovramonte, vicinissimo a Lamon, con questo fagiolo che è stupendo. Vabbè, raccontaci ora come è stata questa vostra, questo viaggio in Brasile, come siete stati accolti da questa gente italo-brasiliana? Sì, allora io devo premettere che a differenza degli altri che erano con me in questo viaggio, avevo già fatto un viaggio simile con il Mm. gruppo folk intero, con il mio gruppo folk completo, ormai una decina di anni fa, però nello stato di Rio Grande do Sul, invitati lì dall'Associazione Bellunesi nel Mondo, appunto di Belluno, della zona in cui io abito. E siamo rimasti lì per fare in quel caso un tour, cioè passavamo da paese a paese e ballavamo ogni volta, anche 2 o 3 volte al giorno. Infatti siamo tornati a casa distrutti, proprio con un vero tour artistico. Contentissimi ma distrutti, e penso qualche Sì. chilo in Sì. meno. Ma In forse questo avete caso compensato con il cibo, che so che è anche tanto buono, sì, quindi... sì. Ma anche in questo caso eravamo sempre a tavola e quindi benissimo in questo senso, ma benissimo anche nel senso artistico perché appunto invece lì siamo stati invitati a fare delle lezioni appunto, ripeto, a questi 50-60 partecipanti in cui abbiamo descritto, abbiamo mostrato, abbiamo insegnato alcuni balli e poi anche in un altro momento alcune tradizioni, per cui abbiamo fatto questo scambio culturale artistico, ma anche culturale nel senso storico, per portare lì da loro poi qualcosa che in realtà è anche un po' loro, perché essendo loro di origini italiane, dovevamo solo condividere un patrimonio comune. E per cui lì, nei primi 4-5 giorni ci siamo un po' rilassati, abbiamo visto lo spazio immenso e bellissimo del Brasile. Abbiamo conosciuto molta gente, soprattutto immigrati italiani, che ci hanno accolto come fossimo veramente dei parenti in famiglia. E dopodiché ci siamo dati da fare con questi partecipanti che sono anche gli stessi ballerini dei gruppi folk di quello stato e anche di stati lontani, perché so che c'era gente che, vabbè, le distanze dell'Italia e del Brasile sono molto diverse, perché il Brasile è enorme e anche le distanze sono di conseguenza, però questo per sottolineare il fatto che molti di questi ballerini venivano da paesi lontani, cosa che qui in Italia non ci immagineremmo, anche quando magari veniamo invitati a ballare anche a 200 km, un po' ci guardiamo bene dal farlo perché 200 km per noi sembrano chissà che distanza. Invece lì provenivano anche da 600 km, questo per dimostrare la loro voglia di imparare questi balli. E quindi ecco, dopo i primi giorni in cui abbiamo visitato un po' il Brasile in quella zona, abbiamo fatto queste lezioni e devo dire che se noi abbiamo portato tanto, almeno personalmente, ma credo di condividere l'idea anche delle altre persone che erano con me, se abbiamo portato tanto, abbiamo ricevuto il doppio, perché la loro voglia di imparare, ma anche la loro accoglienza sono stati straordinari. Per cui all'inizio, quando mi avevano invitato a fare questa cosa, io non avevo assolutamente dubbi, anche memore della prima volta in cui ero stato lì 10 anni prima di andare, per cui infatti poi sono tornato che ero ancora più ricco di quando sono partito, per cui un'esperienza bellissima. È bello quello che ci racconti, Gabriele, veramente, perché ti viene voglia anche di partecipare, figurati, a queste manifestazioni, a questi eventi, anche quel momento di condivisione che i nostri, beh, anche mi considero, no, discendenti di migranti all'estero apprezzano il doppio, no? Perché come farsi, arriva quella parte della tua storia, della tua cultura che ti appartiene, come hai detto tu, ma che, beh, forse è un po' più lontana, no? Che non si vive così tanto forse nel quotidiano ed è bello sempre essere in contatto. Gabriele, c'è qualche esperienza particolare o forse divertente di questo viaggio che tu ti ricordi o apprezzi? O qualche, non so, Ma shock culturale?
Shock culturale. Beh, la cosa che più mi resta, più che shock nel ricordo, ma nel cuore soprattutto, è questa loro amicizia che sembra come fossimo già, cioè che ci conoscessimo da sempre. Cosa che in Italia forse c'è un po' meno, un po' per il carattere, ma soprattutto credo per loro perché sapevano che noi eravamo lì per loro, per cui ci hanno accolto come davvero fossimo degli amici, dei fratelli. Questa è la cosa che più mi è rimasta nel cuore e che porterò e che io dirò a tutti chi vorrà andare in Brasile per questa esperienza, di non avere dubbi e di andare assolutamente lì. E un'altra cosa che io a cui che vorrei dire, soprattutto agli altri gruppi folk veneti, che non abbiano paura di insegnare a loro, a questa gente di là dell'oceano, i loro balli, le loro tradizioni, perché non è non è dare qualcosa a qualcuno che poi se ne impossessa, è proprio condividere una cultura comune, perché è come dividere il pane sul tavolo e quindi non essere appunto così invidiosi perché ogni tanto si sente, ma io a loro non vorrei insegnare le cose perché non sono loro, sono nostre, ma no, intanto la cultura è tale se viene condivisa. Per cui altrimenti sarebbe un piccolo segreto che io mi porto e mi tengo a casa, ma non è così. La cultura popolare del ballo deve essere qualcosa che come tale va condiviso e perché no, condiviso con chi ha le stesse origini nostre e che è affamato di questo modo di vedere il ballo e le tradizioni. Per cui ecco, questo è una cosa che voglio che si sappia, che la gente, gli immigrati di là in Brasile sono proprio hanno proprio sete di questo loro passato che volenti o nolenti hanno subito e che quindi se non ci fossimo noi, anche grazie a noi, magari non potrebbero più vivere. Per cui dare è anche molto ricevere. E Ecco. quindi andate, gente, andate, diffondete la cultura del ballo e delle tradizioni popolari. Beh, mi sembra un bellissimo messaggio e anche stata una bellissima intervista. Io, Gabriele, ti ringrazio per il tuo tempo, la tua disponibilità e quello che ci hai condiviso oggi. Visto che ci hai dato un messaggio, vorrei ora chiederti, per favore, un saluto per i nostri ascoltatori, ma specialmente a quelli del Brasile, di Chapecó. Dedicaci un saluto. Sì, allora vi saluto tanto e mi sto anche un po' emozionando, scusa. Ma per favore, dai, tranquillo. Eh, E guarda, non ho più parole perché non ci sono parole per descrivere. No, Gabriele, guarda che riesci non so, di emozionare anche me. Beh, ti lascio con questo saluto che è tanto eloquente anche se non ci sono parole. Io, Gabriele, nuovamente ti ringrazio. Ci hai condiviso un sacco di info, anche di messaggi molto validi che condividiamo. Io ti ringrazio per essere qua con noi e anche approfittiamo a inviare un saluto a tutti gli altri gruppi folk e gli altri membri che hanno partecipato insieme a te. Anch'io voglio mandare il mio saluto per tutti voi cari amici ascoltatori. La nostra puntata finisce qua. E ricordate che se volete rivedere questa e tutte le altre nostre puntate, non dimenticate di cercarmi sulle reti sociali dell'Associazione Bellunessi nel Mondo, ma anche le mie personali di Facebook e Instagram con il mio nome, Ernestina Dalla Corteluccio, ma anche sul mio canale YouTube Migranti TV. Vi aspetto la prossima settimana e ricordate, come dice il nostro motto, vicini e lontani, mai soli. Ringraziamo Ignazio Dalla Corte Lucio per la musica e il montaggio e Patrizia Lucio alla regia.